www.lorenzo.it Non è come gli altri del blocco, Madi. Non sai quante volte mi ha salvato la cura. Mi ha dato un calcio nelle pelle. Sei un verità? Non lo so. Sei. Tu zio qua è un merito di merda. Come facciamo questi cento capo che si è fatto fottere come un coglione? Ma cosa avete in testa? Quelli ammazzano per molto meno. Amore, abbiamo i soldi, abbiamo la coca, andiamo dove cazzo ci fare? Quando mai abbiamo potuto che ieri noi? Tu hai scelto di diventare l'escavo di tuo tio? Tu hai scelto di essere solo come un cane? Finalmente ho la possibilità di che ieri. Mi scelgo e due? Cinco. Cuatro. Quattro. Teniamo un barrio a nostro piede. Tre. Teniamo una casa. Due. Tengo grandi plani per la misa. Uno. Zero. Se stai perdendo il controllo, confondi amici con nemici. Sei fuori di testa. Due settimane fa eravamo tre stronzi che si divertivano. Oggi ci sparano. È la cosa più grande di noi. Benvenuti nella realtà. Benvenuti nella realtà. a che stai perdendo la拉zata. Capito. Un progetto.